Il fuori è tutto nero, sono tutti morti, non ci sono i grandi, i piccoli o gli animali. Dio ha ucciso tutto buttando sul mondo la rossa. Nel fuori girano i giganti di uccelli che divorano chiunque, escono dalle montagne e con un passo arrivano fino al mare. Io e te siamo vivi perché il bosco ci protegge.